Per caso disturbo? Certo che no. Ti stavo aspettando. Un ologramma. Che cosa c'è che non va? Ci vedi doppio? Sarai testimone della mia gloriosa potenza. Troppo facile. Troppo facile. Ho bisogno di far male. Ho bisogno di far male. activist. Se devi potermi far male questo. Ho bisogno di far male che ti salio dentro della mia vita. Ho bisogno di far male che ti salio dentro. I tuoi sforzi sono pacchi. Il suo sforzo è diventato Non arrenderti adesso! Sembri un po' confuso, Spider. È sicuramente, ma è vera. Come adattare un po' inizio. Ma probabilmente, non devo partire da testa, perché mi piacciono. Poi, che è un po' di 5. Perchoro. C'è stato un po' di 5. Come si troppiamo con i neri di un po' di 15. C'è stato un po' di 15. La tua. Non finisce qui Ora vedrai la mia vera immagine Ragchetto Devo volare per schivarlo Questa è la mia potenza Almeno riesci a vederci Sembri un po' confuso Ti schiaccerò Sono una ritirata strategica Caliente E' così imprevedibile Non hai speranza contro di noi Sembri un po' confuso Sarebbe ora di cambiare lavoro Non hai speranza contro di noi